Un cordiale saluto a tutti voi che siete qui nel salone parrocchiale di questa comunità ecclesiale Santa Teresa di Gesù Bambino in Agrigento, e un caro saluto a tutti i telespettatori che ci seguono tramite Televideo Agrigento. Un incontro in questo salone parrocchiale organizzato da cattolici in politica sul tema ripensare la politica partendo dalle periferie. Ad intervenire dopo questa mia introduzione noi abbiamo gli onorevoli Carmelo Pullara, l'onorevole Margherita Larrocca Ruvolo, che ci raggiungerà a presto, e purtroppo era in programma l'onorevole Enzo Fontana. Ci siamo sentiti ieri, ci siamo sentiti anche questo pomeriggio, però è a casa e sta male e dispiace molto non essere presente, per cui rivolge a tutti voi che siete qui il suo saluto e anche a quelli che si trovano a casa, che in questo momento ci stanno seguendo. Un vivo ringraziamento va al parroco di questa comunità ecclesiale, padre Giammusso, il quale, lo devo dire, è uno dei sacerdoti particolarmente attenti, sensibile ai problemi sociali, alle tematiche che riguardano sia l'etica sociale, sia l'etica familiare, sia l'etica della vita umana nascente. Padre Giammusso lo conosciamo sia in città sia in provincia per la sua solida spiritualità, che ha fatto di questa comunità parrocchiale un faro di spiritualità nella nostra diocesi. Prego Sindaco, è venuto il Sindaco di Ravanusa, ci ha onorato per la sua presenza, grazie. Dunque, ripensare la politica partendo dalle periferie. La mia non è un'esposizione, ma è soltanto una introduzione, perché vuole così sollecitare, far capire perché bisogna fare una politica ripartire dalle periferie. Qui anzitutto bisogna, amici che siete qui presenti, telespettatori che ci seguite attraverso la televisione, intendere cosa si vuole dire, capire col termine di periferia. Certo, non vogliamo intendere il termine periferia solo dal punto di vista geografico, ma vogliamo intendere la periferia come luogo in cui le persone sono considerate gli ultimi. Ebbene, se la memoria ha un valore, io mi permetto questa sera, amici qui presenti e telespettatori che ci seguite da casa, ricordare un episodio a me molto caro, che mi fece molto riflettere, caro onorevole Pullara. Nel 1982 un sacerdote gesuita a Palermo, padre Paolo Rizzo, docente di storia romana alla facoltà di Palermo, girando per i quartieri nuovi di Palermo, e cioè parlo dello Zenni, si accorse che i cittadini non sentivano più Palermo e dunque il comune e dunque l'istituzione come cosa propria. Questo si accorse
che quei cittadini avevano costruito un'isola nella grande città di Palermo. Quei cittadini non si consideravano più come cittadini nel senso pieno del termine, come palermitani. Perché dicevano il palazzo reale, il palazzo del governo è lontano da noi, e siccome il palazzo del governo è lontano da noi, noi siamo pure lontano da loro, dunque siamo totalmente distanti. Voi capite, questo fece riflettere molto a questo gesuita, padre Paolo Rizzo, che pensò come fare una politica partendo dalle periferie, cioè non far più considerare le persone che abitavano nelle periferie come gli ultimi. Lui iniziò a studiare come portarli al centro della città di Palermo, farli diventare protagonisti, e cioè una politica che avesse a cuore il concetto del bene comune, perché senza una politica che abbia al centro il concetto del bene comune, quella è una politica destinata a disgregare il tessuto sociale, è destinata a creare quei conflitti dove gli ultimi sono sempre gli ultimi, i privilegiati sono sempre i privilegiati, dove la soluzione drastica è un conflitto sociale che chissà come andrà a finire. Quell'esperienza palermitana, a mio avviso molto valida, da non confondere con l'esperienza del centro a Rupe, che sarà poi del padre Ennio Pindacuda, che sono totalmente diverse, a mio avviso oggi è più che mai valida. Perché? Perché oggi noi vediamo che gli ultimi sono sempre gli ultimi. Noi vediamo che siamo dinanzi ad un tessuto che va sempre più disgregandosi. Noi vediamo che oggi la periferia, le periferie di qualsiasi città, Agrigento e non Agrigento, vive una situazione esistenziale davvero drammatica. Ma allora qui occorre un po' di memoria. Occorre un po' di memoria, perché la memoria ci consente di sapere sia le cose buone che sono state fatte nel passato e sia anche gli errori che sono stati commessi, per evitare di ripetere gli stessi errori. Io ritengo che i cattolici nel Novecento ebbero un grande ruolo nella storia dell'unità d'Italia, a partire appunto dall'unità d'Italia, un ruolo importantissimo, perché con tutti i limiti, con tutti gli errori, con tutti gli inconvenienti che loro potevano commettere, però di fatto, guardate, riuscirono a cambiare l'assetto dello Stato risorgimentale facendo le più grandi riforme. Era impossibile, era impensabile che un figlio di un contadino potesse diventare medico, e con l'apporto dei cattolici al potere fu possibile questo miracolo, che un figlio di un contadino, un figlio di un pastore diventasse un medico. Questo perché i cattolici, avendo come punto di riferimento il bene comune, iniziarono a creare una politica che fosse di grande dialogo, di grande riforma, da avere al centro della politica, della società, della Costituzione, la persona umana. La nostra Carta Costituzionale, caro onorevole Pullara, è la migliore che c'è in tutto il mondo. Perché? Questa Carta Costituzionale si fonda sul concetto di persona umana, del rispetto della dignità della persona umana. E questa persona umana chi? Il ricco e il povero.
e dunque una politica che sia a favore del povero, una politica che possa mettere in equilibrio ed evitare il conflitto sociale. I cattolici, quando furono al potere, fecero una riforma sanitaria perché soltanto chi aveva possibilità economiche poteva accedere a un servizio sanitario, gli altri se lo dovevano pagare. La riforma delle pensioni, la riforma del lavoro, la riforma agraria, con tutti i limiti che i cattolici potevano avere stando al potere, di fatto contribuirono a cambiare il contesto sociale. Ma perché questo? Perché erano forti di un insegnamento che si basava su un'enciclica che fu enorme, che travolse tutto nel Novecento, la Rerum Novarum di Leone XIII, quella enciclica che organizzò i cattolici, tanto che Antonio Gramsci ebbe a dire: la grande novità che noi abbiamo in questo Novecento è l'ingresso non tanto dei cattolici in quanto tali, ma del pensiero cristiano nella vita politica italiana. Certo, cari amici che siete qui presenti e telespettatori che ci seguite mediante televideo Agrigento, qui non è un incontro di nostalgici, perché la Democrazia Cristiana ha fatto la sua storia. La Democrazia Cristiana appartiene alla storia delle dottrine politiche. La Democrazia Cristiana appartiene alla storia di questa nazione. Dunque nessun desiderio di far ritornare, di far ricostruire ciò che non può più tornare, perché la storia è storia. Ma questo non significa che il pensiero sociale della dottrina della Chiesa sia stato messo in sordina. Anzi, oggi più che mai noi ce ne accorgiamo dell'esigenza, della necessità di riscoprire quel pensiero sociale cristiano che, come dicevo in questa introduzione, ha permesso di raggiungere determinati traguardi mai più sognati, mai prima sognati. Ripensare la politica partendo dalle periferie. E oggi, cari amici telespettatori che ci seguite, dobbiamo essere capaci, a mio modesto avviso, di saper cogliere, di saper capire, di saper interpretare un determinato malessere diffuso a livello nazionale, a livello regionale, a livello anche provinciale. Nei movimenti che si sono affermati recentemente e anche ai nostri giorni, ad esempio Movimento 5 Stelle, Movimento Sardine o altro movimento con la sigla più pubblicitaria che possa venire fuori, noi dobbiamo riuscire a cogliere un desiderio di ripartire proprio dagli ultimi. E oggi non mi sembra che la politica abbia capito questa protesta, questa voce che parte dal basso. Per capire, per interpretare questo disagio espresso nei diversi modi, a mio modo di vedere, occorre avere presente ciò che fu il pensiero sociale della Chiesa, la dottrina appunto sociale, perché ha messo al centro la dignità della persona umana. In un contesto, guardate, che non prevede un futuro roseo. Se noi consideriamo che, andando nei numeri, a livello regionale, su 86 miliardi di euro che i siciliani hanno depositati nelle banche, nelle poste o
su 86 miliardi di euro, una somma enorme, soltanto 26 miliardi ritornano al territorio, ma 60 miliardi vanno via, con la grave conseguenza che siamo dinanzi ad un grave fenomeno sociale che è appunto l'emigrazione. Oggi noi ci troviamo veramente dinanzi a gravissime sfide. Ogni anno nella città di Agrigento, ma posso dire in qualsiasi città, ad Agrigento ogni anno si chiudono 300 appartamenti. Ogni manifesto a lutto che noi vediamo di un anziano che muore è una casa che si chiude, è un appartamento che si chiude e gli eredi maledicono quel momento in cui hanno ricevuto in eredità un appartamento, perché è un disastro, è un disastro. Mentre fino ad alcuni anni fa ricevere un appartamento era una grazia, ora è una disgrazia, una disgrazia. E se andiamo così, con questi appartamenti che ognuno si ritrova 1, 2, 3 appartamenti, non riuscirà più ad andare dietro all'amministratore condominiale che chiede le tasse dovute, più le tasse dovute il comune. Significa che noi andiamo dinanzi ad una disperazione delle persone. Andare a fare il sindaco di un comune, qualsiasi comune, io considero veramente un'impresa, perché nei prossimi 5 anni, parlo come esperienza comune di Canicattì, dove noi avremo tra 5 anni un centro storico che cadrà a pezzi e nello stesso tempo noi avremo un comune dove ci sono tanti appartamenti chiusi e le persone che non sanno cosa fare. Detto questo, le sfide che sono dinanzi a noi sono sfide molto serie e allora occorre ripensare la politica partendo proprio dagli ultimi. Questa è stata la mia introduzione a questo convegno, a questo incontro, a questo desiderio di parlare a voi presenti e alle migliaia di famiglie che ci stanno seguendo tramite la televisione. Perché? Perché forse siamo una voce che grida nel deserto? Però mi sono posto questa domanda: e se questa voce solitaria che grida nel deserto non ci fosse, noi nel deserto avremmo il silenzio totale, che è la cosa più drammatica. Grazie dunque a voi che siete venuti, ringrazio il nostro carissimo Carmelo Pullara, l'onorevole purtroppo Enzo Fontana è rimasto a letto, ci siamo sentiti ieri, stamattina anche pomeriggio si può cadere ammalati. L'onorevole Margherita Larrocca Ruvolo in questo momento è al lato idrico per una riunione e sta arrivando, ti arriverà, ecco, per cui cedo la parola all'onorevole Carmelo Pullara. Buonasera a tutti e grazie dell'invito e complimenti al professore Enzo Di Natale, che è sempre attento a cogliere non solo i temi ma anche i momenti nel quale porre i temi, perché poi è il tempo in cui si discute. Viene Margherita. C'era in concomitanza la idrico, Sì, qua sì, abbiamo... Margherita, prego. Buonasera. Sì, ciao. Dicevo che non è tanto il tema, ma è anche il momento in cui poni il tema. E non c'era momento migliore, perché oggi, tra l'altro, nella città di Agrigento si voterà per le prossime elezioni amministrative e forse ci si sta concentrando, così come avviene solitamente,
sulle persone piuttosto che sui temi, ovvero sui programmi, che non sono cose, come dire, vuote, sono le cose che poi debbono guidare le persone rispetto alle azioni che vengono poste in essere, ed è una cosa assolutamente importante. Il tema è l'attenzione alle periferie. Allora io mi chiedo, ma le periferie, cos'è la periferia? È la periferia di una città, la periferia di uno Stato? Perché se vogliamo la Sicilia e altre regioni del sud sono forse periferia dello Stato italiano, ed è una cosa grave. Non è tanto periferia in termini fisici o geografici, ma è soprattutto periferia in termini di attenzione rispetto alle cose, alle infrastrutture, a ciò che accade. E questo è assolutamente deleterio, è assolutamente una cosa che danneggia non solo le generazioni che ci sono, ma determina nelle nuove generazioni la volontà di andare via. Ecco perché poi si svuotano i centri storici, perché le periferie e il centro storico, se vogliamo, sono i due grandi temi, i due grandi, tra virgolette, problemi che ogni città ha e, tra virgolette, ogni sindaco. Ne vediamo uno qua, il sindaco di Ramanusa Carmelo D'Angelo, tra l'altro, che nella sua attività da sindaco è veramente molto attivo, nel senso che cerca di produrre una quantità di progettualità per poter incamerare risorse, per sgravare il bilancio, che ovviamente, come tutti i bilanci, non riescono assolutamente a sopportare investimenti, anche l'onorevole lo sa in quanto sindaco del proprio paese. E chiaramente occorre anche ripensare a che cosa avviene nelle periferie e nel centro storico. C'è il discorso delle case a €1, ogni sindaco cerca di fare qualcosa. Ebbene, allora il ragionamento che noi ci dobbiamo fare è: ma perché vediamo una porzione della città, ovvero una porzione del paese, come periferia? Lo vediamo in termini fisici o lo vediamo in termini di ragionamento, di allontanamento? E perché abbiamo creato questo allontanamento? Aveva ragione Enzo quando parla la visione partitica, la visione dei movimenti che sono nati, tra virgolette, dal basso, che hanno avuto un grande exploit. Ne abbiamo avuto testimonianza importante con il Movimento 5 Stelle, ma se vogliamo andare indietro, ogni tematica importante ha investito la creazione di un modello. Ricorderete, subito dopo Mani Pulite nacque un partito che si identificava con l'allora magistrato, eccetera, eccetera, eccetera. Ogni momento storico, la battaglia, ricordo, dei radicali, quando con Emma Bonino, Pannella, alcuni temi sono diventati importanti. Bene, ogni periodo storico è attraversato da temi che assurgono a temi politici e che fanno scattare quello che oggi si chiama pancia delle persone, e conseguentemente la rivolta, tra virgolette, sociale. Che cosa si può fare? Con i mezzi democratici, cioè nel segreto dell'urna e nel momento elettorale. Bene, dobbiamo fare in modo che quella forza, perché vedete non è un problema per chi si vota, dobbiamo fare in modo che quella forza, quel diniego, quella negazione di ciò che è, quella pancia che c'è, dobbiamo farla diventare forza propulsiva per la risoluzione delle problematiche, per incanalarla come fattore positivo rispetto alla risoluzione delle problematiche, perché se diventa solamente la negazione di ciò che è o la negazione di ciò che sarà, è chiaramente un fatto che non porta da nessuna parte, perché ti giri, tra virgolette, urli la tua rabbia, ma poi di fatto non la incanali in un percorso positivo che possa dare alla tua rabbia un ritorno per le cose che tu ti aspetti. Bene, questo è ciò che io immagino, ciò che cerco di fare, come dire, quotidianamente in politica, perché faccio un esempio rispetto alle cose. Spesso a me capita, non potendo dare, purtroppo devo dire, tutte le risposte a ciò che viene posto come problema,
sia di carattere generale sia di carattere personale. Voglio dire, non c'è niente di male, ognuno di noi ha esigenze di carattere personale di cui cerca, per le quali cerca una soluzione. L'importante è che non diventino le esigenze personali le uniche finalità per le quali noi ci muoviamo o votiamo. Certo, ci deve guidare sempre il ragionamento di carattere generale. Se noi, faccio un esempio banale, voglio dire, se noi creiamo una fabbrica, un'industria che determina 1000 posti di lavoro, ognuno troverà una collocazione lavorativa anche rispetto alle nostre cose. E vado ad un altro tema, la problematica della professionalizzazione, che non per forza deve essere determinata, vedo il preside di un istituto superiore di Licata, non per forza deve essere determinata verso una professionalizzazione elevata o elevatissima. A me spesso mi capita di incontrare persone che mi dicono avrei bisogno di trovare una collocazione lavorativa. E allora io, che vengo dal mondo del lavoro piuttosto che dal mondo della politica, la prima domanda che gli faccio è: che sai fare? La risposta che spesso ricevo è tutto. Io di rimando dico, perché sono una persona onesta, chi sa fare tutto non sa fare nulla. È una cosa normale. E gli dico, soprattutto se sono giovani e accompagnati dai genitori, cerco di spiegare che è meglio imparare un mestiere, anche un mestiere, una professionalità semplice. Non per forza bisogna essere tutti medici, tutti avvocati, tutti laureati in economia e commercio, eccetera, eccetera. Se uno sa fare bene l'elettricista, l'idraulico, il manutentore, il piastrellista, il muratore, eccetera, sono tutte professioni che oggi servono e per le quali c'è molta carenza. Guardate che la carenza di, come dire, capacità professionali è una cosa importante, è una cosa veramente devastante. Allora noi dobbiamo cercare, Enzo, di fare, secondo me, anche questo ragionamento, cioè a dire, fare in modo che le periferie, ovvero il centro storico, o comunque quello che gira attorno in termini sociali di una città, possa diventare un circuito positivo affinché chi si propone come classe dirigente sia una classe dirigente che sappia indirizzare. Non basta il ragionamento per fare un passo indietro, cosa sai fare, so fare tutto, non sai fare niente. Poi è tuo obbligo morale, anche se poi non può incidere, come dire, di fatto, è tuo obbligo morale dirgli: impara a fare qualcosa, scegli, trovati un mestiere, inizia ad andarci a titolo gratuito, però impara un mestiere, perché è quella cosa che ti può permettere di trovare da solo una collocazione, ovvero se si può aiutare, perché no, ma la collocazione lavorativa, state attenti, rende le persone libere dal bisogno. La libertà dal bisogno determina la libertà sotto tutti i punti di vista, a cominciare dalla libertà elettorale, per la quale piuttosto che focalizzarti per il voto, il politico si può focalizzare al consenso, che è una cosa assolutamente diversa. Il voto è, tra virgolette, il rapporto 1 a 1. Il consenso è quella cosa per la quale, pur non avendo un ritorno individuale, però dici: bene, il trasporto pubblico funziona, perfetto, chi è che l'ha fatto funzionare? Tizio, bravo, gli do il mio consenso e lo esprimo attraverso poi il mio momento elettorale, che può essere elezioni comunali, regionali, nazionali, quello che volete. Quindi noi dobbiamo avere la capacità, a mio modo di vedere, di spostare quest'asse, e quest'asse lo possiamo recuperare se rendiamo, parliamo delle periferie, però quando tu parlavi di periferie, Enzo, ti riferivi sicuramente alle periferie viste come contorno di qualcosa che va recuperato e che si allontana e quant'altro. Lo possiamo recuperare solo se facciamo un processo
che da una parte vede mettere al centro le progettualità e dall'altra parte vede mettere al centro la necessità di liberare le persone dal bisogno attraverso risposte che possono essere risposte da un lato, come dire, lavorativo, dall'altro lato anche di vita sociale, perché e concludo, perché poi, come dire, per non annoiare l'uditorio, il rapporto sociale a una persona che supera il momento lavorativo che ha determinato non gli interessa più ovviamente lavorare, gli interessa i rifiuti, gli interessa pagare meno tasse, gli interessa il trasporto umano, gli interessa la possibilità di avere un'assistenza sanitaria qualora gli capiti qualcosa dignitosa. Ecco, quindi, come dire, determinare un circolo virtuoso partendo appunto ascoltando le periferie, la pancia delle persone, e in quel momento canalizzare quella forza verso azioni positive. Grazie. Grazie onorevole Pullara per quanto ci ha detto, soprattutto la sottolineatura sul consenso. Se una persona è libera, allora può dare il consenso soprattutto sui servizi che vengono offerti, e questa attenzione, come diceva, in ultimo per le periferie, perché se la periferia viene recuperata anche la dignità del cittadino. Onorevole Margherita Larrocca. Buonasera, grazie intanto ad Enzo per l'invito. Io chiedo scusa per essere arrivata in ritardo, però il sindaco D'Angelo forse mi ha preceduto di qualche minuto, abbiamo lasciato l'ATI idrico in corso ed è un tema centrale di questa provincia, il problema dell'acqua. Ecco, tanto per dire, tornare al tema della periferia e quanto centrale siano certi temi in questa provincia che viene sempre considerata fanalino di coda. Ora farò un piccolo focus sull'acqua, gentile Preside, però volevo un attimo partire dal tema che è il convegno che Enzo oggi ha voluto presentare come argomento, questo ripartire dalla periferia. E ripartire dalla periferia significa ripensare a quelli che sono in qualche maniera i bisogni degli ultimi, proprio perché la periferia fondamentalmente è attesa sia nelle città, sia in termini di provincia. Oggi non c'è la provincia, ma insomma diciamo nel libero consorzio una periferia, per esempio il mio comune Montevago è l'ultimo della provincia di Agrigento, sicuramente considerato in termini di distanza potrebbe essere periferia. In una città chi vive ai margini sicuramente può essere periferia, ma spesso in base a determinati bisogni anche il centro ha la sua periferia, perché se vedo il degrado di un centro storico dove non è curato, dove circolano solo alcol, droga e gioco, quella è la periferia. Quindi dobbiamo intanto, a mio modo di vedere, intenderci sul termine periferia. Tutto può essere periferia nel momento in cui i bisogni non sono messi nel piatto, non sono affrontati, non c'è il passaggio che faceva Carmelo mi convince fortemente, cioè dire il concetto di consenso, se io per quelle periferie ho fatto qualcosa, allora chiedo in qualche modo il consenso. Io e lui in questo momento, oltre ad essere colleghi in assemblea regionale siciliana, siamo, guarda caso questa sera casualmente, presidente e vicepresidente di una commissione che è al centro non solo per i temi di oggi, ma per il tema che tratta, che è la salute e la sanità. Se non riusciamo in questo senso a dare un valore aggiunto a questa sanità, noi forse non potremmo chiederne consenso ai nostri elettori, perché se tutto rimane invariato sicuramente non abbiamo portato quel valore aggiunto, che è un valore aggiunto per una comunità che vuole e
desidera ed è giusto che chieda una sanità efficiente ed efficace e in questo senso abbia delle risposte. Quindi voglio dire, ognuno di noi poi questa domanda se la deve porre. Me la pongo da sindaco, perché sindaco in questo momento vuol dire affrontare problemi che sono legati ai rifiuti, problema che è legato all'acqua, problema che è legato alla sanità, la gente che paradossalmente o proporzionalmente alle difficoltà che si possono avere in termini di raccolta di rifiuti e conferimento e ti aiuta nella differenziata. Ora non so per esempio Ravanusa su quali livelli sta, ma credo su livelli buoni, ma nel momento in cui ci sono percentuali alte e queste percentuali li devi al lavoro dei cittadini, è paradossale che tu poi chieda ai cittadini un aumento della tassa. Dico, faccio un esempio per tutti. Allora questo significa in qualche maniera operare per le periferie e dare un'immediata risposta ai cittadini in termini proprio di riduzione delle tasse. Ma se tra le due cose c'è una discrepanza, difficilmente io sindaco convincerò i miei concittadini che sì, siamo bravi perché siamo al 73% della differenziata, però guarda, ti devo aumentare la tassa. Il cittadino questo non lo comprende molto, tanto per essere chiari. Allora ti devi inventare una serie di strategie, proprio parlando per esempio di rifiuti. Tutti sappiamo, tutti sapete che la tassa è pagata dal cittadino, quindi non posso prendere altri soldi dal bilancio per metterli sulla Tari. Allora inevitabilmente devi potenziare la raccolta e devi eliminare gli sprechi. Nello specifico dico, noi da 2 anni, e questo è un riconoscimento che va al governo Musumeci, per 2 anni i sindaci, che abbiamo fatto una differenziata che ha superato il 65%, ha avuto riscontro. Il riscontro è stato, per esempio nella mia comunità, 100.000 euro l'anno passato e quest'anno mi attesto intorno ai 50.000, perché i comuni ovviamente sono aumentati rispetto al 2017 e inevitabilmente la somma rimane invariata e la dobbiamo dividere tutti quanti. Però comunque diventa una boccata d'ossigeno che va a confluire in quella che è la spesa per la raccolta. Tornando per esempio alla vicenda dell'acqua, io proprio questa sera, qui l'amico Carmelo l'ha sentito, noi siamo arrivati ad un punto, ora al netto di quella che è la situazione diciamo dell'interdittiva da un lato, dall'altro lato noi come ATI e io come facente parte del direttivo da 6 mesi stiamo lavorando, abbiamo deciso la società consortile che dobbiamo andare a costituire, la società che dobbiamo andare a costituire, ed è una società consortile. Abbiamo lavorato a questa tariffa con un'agenzia che in questo senso opera, che è la Sogesid, e dall'altro lato abbiamo la necessità, diciamo così, di avere dai comuni che hanno ottenuto l'ex articolo 147, quindi la possibilità di gestire in proprio le reti, l'adeguamento a determinati prescrizioni che erano state date, e ad oggi stiamo in questa fase in cui attendiamo che i comuni completino quello che devono mettere in atto, dall'altro lato i commissari prefettizi che sollecitano da un altro punto di vista. Stasera ci siamo dati un impegno, o almeno io lo dico perché per chi mi conosce sa, forse sono eccessivamente chiara, forse non appartengo molto a quello che è il mondo della politica, che come diceva bene prima Carmelo, l'obiettivo è tu che sa fare, io so fare tutto, poi non sa fare nulla, però di fatto chi si rivolge, almeno io parlo per me, il più delle volte chi cerca un posto di lavoro, io non lo posso garantire questo posto di lavoro, con molta franchezza dico guarda, forse non ti posso aiutare, ecco. E spesso il potere di un politico è legato alla capacità di contrattare col lavoro che ha. Allora anche su questo dico, dall'altro lato la società civile su questo si dovrebbe interrogare, cioè il politico vale tanto quanti posti di lavoro può dare, o il politico vale in base a quello che riesce a fare per una comunità e a quanto riesce a modificare gli stili di vita di una comunità, o alle risposte che riesce a dare ad una fetta di popolazione. Quindi anche qui l'opinione pubblica non dà una mano molto spesso, perché caro Carmelo, quel consenso di cui parlavi tu è un consenso legato sempre più al primo aspetto e sempre meno al secondo
secondo aspetto, e il politico che questo l'ha capito da tempo dice: sai che c'è, io ti tengo nella fase, nello stato del bisogno, così bisogno hai, perché io sono una psicologa e in psicologia noi diciamo che qual è il motivo per cui io agisco? Agisco perché ho bisogno di qualcosa. Nel momento in cui ho estinto il bisogno non mi muovo più e non mi comporto più. Bene, se questo parametro lo andiamo ad applicare ad ognuno di noi e al politico nello specifico, che cosa fa il politico? Io il tuo bisogno non lo devo estinguere, perché se estingo il tuo bisogno tu da me non vieni più. Invece io ho bisogno che tu da me venga, che mi voti puntualmente ogni volta, e quindi il tuo bisogno lo mantengo in caldo. Questo per me è un problema, è un tema etico di fondamentale importanza. Questo lo dico proprio per tante ragioni. Io parto invece dal presupposto, e come me credo Carmelo, perché ci affacciamo alla politica, io ho una legislatura per caso, si direbbe per sbaglio, come quando viene il terzo figlio, dice mi viene per sbaglio, ecco, io sono un politico per sbaglio. Però nella modalità di fare politica a livello regionale ho portato il mio modo e il mio stile, che è quello della chiarezza, perché se non dovessi essere da domani mattina torno al mio lavoro tranquillamente. Ho applicato questo criterio da 4 anni quasi come sindaco di un piccolo comune e ho lavorato su questi bisogni della mia comunità e non della cosa spicciola da dare a qualcuno, e quindi è ovvio che per chi non ho soddisfatto quel bisogno non l'ho estinto su un sindaco con cui ci può parlare. Per chi invece ha visto risultati di altro tipo dice però ha risanato i conti di questo comune, per esempio ha portato i finanziamenti. Io in questo momento nel mio comune ho all'attivo circa 8 milioni di euro di finanziamenti, proprio perché il lavorare tra il governo regionale, da sindaco, partecipare ai bandi, cercare di trovare quelle soluzioni hanno portato e stanno dando delle risposte. Allora chi guarda un po' più in maniera ampia e in maniera diciamo con una prospettiva più larga dice ma sta facendo qualcosa per il paese. Mi auguro, mi spero che dicano, non lo so, perché poi vado in giro così come sono, ma non è che vado a chiedere che pensi di me, insomma lo diranno gli altri. Però dico, oggi la situazione è questa. Allora il cittadino, ha ragione l'onorevole Pullara quando dice è il cittadino che si deve interrogare seriamente. Cosa voglio? Una politica che parli alla pancia e anche alla mia pancia e ritiene di aver sanato i conti con la società dandomi un reddito di cittadinanza? Può essere che sia questa una risposta, e allora per questo ci sono determinati interlocutori. Voglio altro, ci saranno altri interlocutori. Quindi quello che mi preme sottolineare questa sera è che questo rapporto è duale, è tra l'elettore e l'eletto, non è perché se io sono lì, qualcuno l'avrà scritto Margherita La Rocca 5.500 volte, se l'onorevole Pullara è lì l'avrà scritto, non so, molto più di me, hai preso come voto il doppio, quindi e così via dicendo. Quindi voglio dire, non è che siamo là ma anche sarebbe stato più conosciuto, cioè io ora che siamo qua per giocarci i numeri, insomma, però dico, soprattutto a livello regionale, a livello locale, cioè tu scegli, tu hai la possibilità, quell'arma potente che è il voto, e non è vero che non ci si conosce, perché le storie di ognuno di noi sono passati ai raggi X, ognuno di noi sa la storia dell'altro, e allora poi tu nel segreto della cabina elettorale valuti in base a quanto combacia il tuo modello etico con quel modello di eletto che vorresti andasse lì per fare cosa. Questo per me è una cosa diversa, poi se parliamo di governo nazionale eccetera. Quindi personalmente dico, ripensare alle periferie significa, e ringrazio Enzo per questa opportunità che mi dà questa sera, ripensare in qualche maniera a che modalità di politica io voglio. E qui c'è un altro aspetto più tecnico, ed è quello delle appartenenze. Io non è che posso fare politica perché la mattina io dico molto francamente, quando ho deciso di candidarmi, questo l'ho detto in altre occasioni e l'ho detto più volte, ero veramente non neofita, molto di più, però non sprovveduta,
Qualcuno mi disse, un altro che era candidato con me in un'altra lista, ma lei lo sa che i comuni della provincia sono 43? Quanto mi è sembrato mortificante, Carmelo, però ho detto un po' di geografia la conosco anch'io. Ecco, perché pensavo io, lui pensava che io pensassi che tolto il circondario fino a Ribera potevo arrivare, insomma oltre quel confine non avevo. E quindi questo è stato un errore. E qui voglio dire un'altra cosa, il sindaco D'Angelo un poco più di un mese fa mi ha invitato alla presentazione di un libro sulla democrazia cristiana scritto dall'onorevole Follini. In quell'occasione c'era l'onorevole Lillo Mannino. Lillo Mannino io non l'ho conosciuto, diciamo, da vicino, mio marito che invece lo conosceva meglio, una volta mi disse una cosa importante, cioè sai, quando ero giovane, mio marito mi racconta, una volta Mannino mi disse, ma ti serve qualcosa? Mio marito era a Roma, stava facendo la specializzazione, dice no, la ringrazio onorevole, non mi serve nulla. E allora dice, allora un consiglio a gratis te lo posso dare? Tu stai registrando tutto ovviamente, e quindi senza paura di smentita. E mio marito dice, certo che mi può dare un consiglio a gratis. Vantaggi manco allo zoppo. Questo è il consiglio che l'onorevole Mannino diede al professore Giovanni Ruvolo almeno 40 anni fa, perché mio marito ne ha 66, vantaggi manca allo zoppo, e basta, non abbiamo mai più avuto contatti, cose così. Beh, nel mio caso loro mi avevano un poco sottovalutato, vantaggi manca allo zoppo pure ad una che pensi che si fermi a Ribera e non possa andare oltre. E magari così sarò, non lo so, però in quell'occasione io decisi di scendere in campo per una questione che era legata fondamentalmente alla sanità e ad un'ingiustizia che vedevo vivere ad un professionista quando all'improvviso un assessore regionale decise di tagliare le cardiochirurgie universitarie, le cardiochirurgie siciliane, e tra queste, guarda caso, taglia una cardiochirurgia universitaria. Mi sembrò, io sono un docente universitario, questa cosa mi sembrò una follia e lo ripeterei 1000 volte anche a chi l'ha fatto, è una pazzia. Tagliare una unità operativa complessa all'interno di una università, se è vero come è vero che sulla cultura dobbiamo investire per evitare che i nostri giovani vadano a mendicare. Allora, poter fare una delle situazioni che proprio mi sembrò terribile, e ho detto, ma come si fa? Ma a chi mi dovrei rivolgere per candidarmi? Mi aiutò moltissimo, io lo nomino sempre perché dal cielo mi avrà. Io avevo un padre spirituale che è Don Giuseppe perché per me è presente nella mia vita sempre, Monsignor Giuseppe Di Marco. E lui mi disse, ma l'UDC Margherì, perché i cattolici in politica dobbiamo essere presenti, l'UDC, eccetera. E io mi feci convincere, perché era una persona che stimavo molto e seguivo, e quindi fu ora è andato via, ho visto prima c'era Marco Zambuto, io non conoscevo Marco Zambuto, ho recuperato un telefono e ho detto, ma mi posso candidare nel lavoro? Cioè la racconto perché proprio sembra impossibile. E lui dice, sì, ora ci credo che mi disse sì subito, perché quando devi andare a fare queste benedette liste c'è da impazzire, e se specialmente una quota rosa può entrare in lista ancora di più questo percorso viene agevolato. Io sono stata candidata con l'UDC e sapete tutti com'è andata. La seconda volta è stata la stessa cosa, ma non vi nascondo che oggi io ho una crisi esistenziale come quando in qualche modo sei orfano, perché io in questo momento che avverto la presenza del centro mancante, perché non c'è questo centro, e dico, ma cosa bisogna fare? Allora, con un termine medico dico, ci sono due vie. Se tu vuoi morire per morte naturale, è ovvio che la morte naturale ti può certamente l'attende, ma se tu capisci che qualcosa puoi fare, in questo momento per me, io lo sto dicendo senza difficoltà, io lo vivo il mio momento di crisi da un punto di vista di politica, perché in questo momento mi rendo conto che quello che era stato per me un motore o comunque un canale attrattivo in questo momento non attrae molto, non attrae particolarmente, ci sono grosse difficoltà. Allora
Tutto questo va valutato ed è come quando si fa una diagnosi. Noi la diagnosi la dobbiamo fare, ma dobbiamo subito avere pronta una terapia, una cura. È come il discorso del coronavirus in questi giorni. Dopo che abbiamo fatto una mappatura e sappiamo che non abbiamo casi autoctoni, ma che c'è una tizia che è arrivata da Bergamo e ha portato il virus, un'altra da Catania perché arrivava non so da dove. Bene, dopodiché è inutile che continuiamo ad avere il terrore, l'angoscia di quello che sta succedendo, l'epidemia, perché di fatto di fronte ad un'epidemia in questo momento non siamo. Pure e malgrado questo sono state attivate, come è giusto che sia, tutte le procedure per porre rimedio a quello che potrebbe essere un dilagare di questo virus. Quindi io credo che questo vada sempre applicato, questo criterio vada applicato nella vita di tutti, nella vita di ogni giorno e anche nella vita politica. Nella vita politica arriva un momento in cui tu poi dici ma ora che cosa faccio? Ecco, quindi questa è un po' la mia storia. Detto questo però dall'altro lato io su due fronti voglio dire. Uno, ne riporto solo due. Uno da un punto di vista legislativo e regionale, con Carmelo siamo in Commissione Sanità e non so quanti territori noi abbiamo ascoltato in questi 2 anni raccogliendo le necessità di tutti e quante misure abbiamo messo in campo con l'aiuto del governo, perché questo va detto, abbiamo avuto sempre l'apporto del governo e laddove per vari motivi questo non è accaduto o c'è stata una distrazione, abbiamo attenzionato determinate problematiche, queste problematiche sono state dal governo accettate, accolte. L'ultima, dico l'altro mercoledì, abbiamo proprio votato una risoluzione per quella che è la rete dello STEM nella nostra provincia come in altre province di questa regione, Caltanissetta, Enna, Ragusa. Parliamo di questo servizio che deve essere efficiente, efficace ed immediato riguardo alla neonatologia e a quello che ne deriva. E noi abbiamo avuto delle difficoltà e guarda caso mi sono particolarmente attivata in questa cosa perché i 2 bimbi, uno è morto e l'altro ha avuto i 2 neonati, venivano proprio uno dal mio comune e uno dal comune di Santa Margherita. Allora non è possibile che nel 2020 si muoia perché non c'è una tempestiva ed un tempestivo ed immediato intervento. Qui vedo il pediatra che col capo fa un assenso per dire così, ma l'abbiamo fatto per tantissime altre cose. Allora noi ci siamo lì e credo che ognuno di voi avrà trovato porte spalancate se si è rivolta ai presenti ma anche ai colleghi che in questo momento non ci sono e che fanno parte della commissione, proprio per rendere questo percorso più agevole e per dire ai siciliani guardate che anche da noi c'è una sanità eccellente, non è necessario varcare il confine o lo stretto per dire dall'altro lato trovo meglio, e laddove queste cose invece non ci dovessero essere, non funzionano bene, non funzionano in maniera adeguata, sapere che ci sono degli interlocutori capaci di modificarli. L'altro tema, lo dico per la mia comunità, io per esempio ho investito tantissimo su questo discorso dell'acqua, quindi non accetto più deroghe o completiamo o mi dimetto e basta. Oppure l'altro tema è quello dei rifiuti. Sui rifiuti sono stata peggio di un segugio, non potendolo fare io perché mi dicevano no, lei non può aprire i sacchi e l'immondizia per vari motivi. Ho mandato i miei, l'ultimo questa mattina, perché ancora continua qualcuno a insistere pur avendo una differenziata che funziona perfettamente e con una raccolta quotidiana. Questa mattina sono stati rinvenuti dei sacchi di fresca consegna, sono stati aperti, bene, vi posso assicurare con i carabinieri, sono stati intercettati delle transazioni con carta di credito, quindi non è vero che è solo chi non, ma anche chi sta bene, perché uno che utilizza la carta di credito. Bene, sono state individuate le transazioni, i carabinieri sono andati in banca e abbiamo visto chi aveva buttato i rifiuti in una maniera vergognosa ed indegna e su quello tolleranza zero. Allora, con questo che voglio dire? Che devi presidiare il territorio, la gente ha necessità di vederti e non ci puoi essere solo in campagna elettorale o quando li devi convincere di qualunque cosa, e dico da sindaci penso che siamo allenati a questo ragionamento, per ogni emergenza sì, ma ogni giorno anche, ogni giorno, e quando non mi trovi mi chiami, non ti preoccupare, rispondo anche la notte, allora non è questo il punto è che la gente deve sapere che ha un interlocutore con cui potersi rapportare.
Se questo lo percepisce, allora credo che non siamo noi a dire se è una buona o una cattiva politica, sarà dall'altro lato verrà esaminato questo tipo di verrà data questo tipo di valutazione. Se questo non accade, io che sulla comunicazione ho impegnato e lavoro e insegno questo, per me la comunicazione è l'elemento fondante, lo è in una famiglia, se non si parla siamo alla frutta, è finito, non c'è nulla da recuperare. Lo è nei rapporti sociali, quindi da qui tutto quello, metto al bando tutto quello che per causa di questo strumento impedisce la comunicazione quando ci mettiamo a tavola, quando andiamo nelle pizzerie, vale in politica, vale in qualunque aspetto della tua vita. Quindi recuperare il rapporto, e chiudo perché l'ho fatta forse un po' lunga, recuperare il rapporto con la periferia equivale a recuperare il rapporto con le persone, mettendo al centro da un lato la persona, dall'altro lato la comunicazione. È vero che devo essere attenta, devo capire con chi parlo, ma con la gente ho necessità di... Quando capisco che non è cosa, perché poi non è vero, le informazioni circolano, allora uno mantiene le distanze. Ma il primo elemento per poter entrare in questo rapporto empatico, e lo è per sempre e lo è anche in politica, è comunicare quello che sta accadendo, comunicare quello che percepisci, parlare con le persone, raccogliere quello che hanno da dire, e da qui i programmi elettorali, di cui benissimo ha detto all'inizio quando sono arrivata, sentivo parlare Carmelo, i programmi elettorali si fanno su questo. Non quanto io sono autoreferenziale, della mia autoreferenzialità alla gente non serve, non gli importa assolutamente nulla. Alla gente importa capire, io ho questi problemi, questo può essere tema di tua campagna elettorale, bene, la risposta è o sì o no, altrimenti non ci sono altre cose da aggiungere. Quando io parlavo con questo padre di Marco e le mie erano, immaginate, un po' chiacchierona lo sono, ma erano interminabili. Una volta gli ho detto: Monsignor, ma lei mi parla sempre di questo discernimento, ma che significa discernimento? Ma chi l'ha conosciuto sa che era una persona minuta, parlava poco, quindi dice: Margherita, è una cosa semplicissima, tu ti devi porre una domanda, fai le cose e poi ti poni la domanda: se morissi in questo momento sono nel posto giusto? Non è che ci può essere ci può essere solo due risposte, o sì o no. E tu quando agisci durante il giorno devi dire: quello che ho fatto è una cosa giusta o una cosa non giusta, o sì o no. Questo è il discernimento. E io vi posso assicurare che nelle mie giornate questa domanda me la pongo ogni giorno e cerco di dare la risposta. A volte mi ci avvicino, a volte no, e dico no, qua c'è qualcosa che non funziona. Quindi io avrei concluso, ringrazio per l'opportunità che mi è stata data, però tornare alle periferie significa tornare a parlare con la gente e mettere i temi che le persone hanno al centro di qualunque dibattito politico, di qualunque campagna elettorale, di qualunque attività politica si voglia fare. Grazie. Onorevole Margherita La Rocca, per quanto interessante ci ha detto, e riassumere tutto quello che hai detto non è facile, però c'è una cosa che mi ha colpito: quando tu dici una vera politica deve togliere il cittadino dal bisogno, perché fin quando c'è bisogno il cittadino non è libero. E il nostro compito, soprattutto da cattolici che abbiamo un'etica, è quello di liberare le persone dal bisogno, tutt'al più bisogna cercare il consenso, che è un'altra cosa. Bene, qui con noi c'è il sindaco di Ravanusa, è stato citato diverse volte sia dall'onorevole Pullare sia dall'onorevole Margherita La Rocca, Ruvolo, per cui ci ha onorato la sua presenza, e ecco un breve saluto da parte del sindaco che sta lavorando tanto e bene a Ravanusa. Recentemente a Ravanusa ha tenuto una bella presentazione del libro di Marco Follini sulla democrazia cristiana. Grazie Enzo, semplicemente per un breve saluto e un complimento sempre a te per l'organizzazione di questo convegno. Il motivo per cui sono qua è perché mi ha sollecitato, il tema era così ghiotto e la tematica importante che sono venuto ben volentieri. Anche e soprattutto per i relatori, per
apprezzo tantissimo il lavoro che fa sia Margherita, che ci mette veramente passione e cuore in tutte le sue iniziative, in tutte le riunioni, e anche Carmelo me lo trovo anche vicino territorialmente e so quanto impegno mette. Il tema delle periferie è un tema importante, lo hanno sviscerato benissimo i relatori e proprio da lì bisogna partire. Noi con Margherita siamo stati assieme anche il 18 gennaio a Roma quando si parlava di popolarismo e l'insegnamento di Sturzo ci dice molto sull'importanza che ha il nostro territorio e che, come diceva Carmelo, può essere definito, lo possiamo vedere sia come periferia dello Stato italiano, periferia d'Europa, ma lo possiamo vedere anche come centro rispetto alle politiche del Mediterraneo. E l'impegno, diciamo, che oggi vede la politica e vede i sindaci, i deputati, deve essere puntato soprattutto per togliere dal bisogno, bene diceva Margherita, per togliere dal bisogno il cittadino. Noi da sindaci ogni giorno ci impegniamo ascoltando quelle che sono le problematiche della nostra cittadinanza, i bisogni della cittadinanza, assistiamo allo spopolamento del nostro territorio, all'emigrazione per cercare di vivere una vita dignitosa in altri territori e molte volte siamo anche incapaci di dare una risposta risolutiva a quelle che sono le problematiche che ci vengono poste. Io ormai sono sindaco da 7 anni, lavoro incessantemente per il mio territorio che è periferia della nostra provincia, sono riuscito a portare tanti risultati, però molte volte, ponendomi anche quella domanda, la sera quando vado a letto mi sento molto triste, perché tu dicevi, io per esempio in questo momento ho lavori in cantiere per 26 milioni di euro, quindi ho un paese che è un cantiere aperto, stiamo recuperando anche le periferie, però poi molte volte penso ai giovani che vanno via, al fatto che non possiamo dare una risposta lavorativa e allora, bene diceva Carmelo, come si fa a trovare consenso anche facendo le cose quando poi il bisogno primario, che è quello del lavoro, non riesce a essere soddisfatto? Ecco, bisogna iniziare a fare rete, non possiamo pensare di lavorare da soli per fare risollevare la periferia. E io sempre dico, non serve il lavoro di un sindaco, non serve il lavoro di un singolo deputato, bisogna mettersi insieme e fare rete. Ed essere anche ambiziosi, perché molte volte questo territorio è rimasto periferia o è rimasto ultimo nelle classifiche perché siamo stati sempre nelle nostre richieste, dico io, per utilizzare la parola giusta, miserabili, perché l'esempio lo discutevamo l'altro giorno quando abbiamo fatto la manifestazione organizzata al cartello sociale dalla Curia, molte volte andiamo a protestare per sistemare una buca, per sistemare un viadotto, per sistemare una strada provinciale, quando invece non abbiamo nella nostra provincia un'autostrada che colleghi per esempio Gela a Castelvetrano, non abbiamo un aeroporto, abbiamo infrastrutture ferroviarie che risalgono al ventennio fascista, le strutture sanitarie non sono le eccellenze che forse questo territorio meriterebbe e quindi siamo periferia non nel senso fisico, ma siamo periferia perché siamo dimenticati. Allora, lavorando insieme, perché le risorse ci sono, la volontà c'è, l'impegno c'è, dobbiamo chiedere di avere quello che realmente ci spetta, quello che realmente spetta al nostro territorio, quello che realmente chiedono gli altri magari quando hanno dei problemi, lo stiamo vivendo e vedendo in questi giorni con il coronavirus, quello che stanno facendo le regioni del nord. Ecco, essere più ambiziosi e sapere sbattere i pugni dove si decide, dove si fanno le scelte per far uscire la nostra periferia, il nostro territorio dall'abbandono, perché mi dispiace dirlo, il governo nazionale per esempio ha tolto dalla sua agenda la discussione sul mezzogiorno, non si parla più di mezzogiorno e quindi siamo totalmente abbandonati. Ecco, l'impegno dei cattolici, l'impegno dei moderati che sanno discutere per
trovare le risposte alle esigenze del cittadino, può, mettendosi assieme queste persone, trovare delle soluzioni per fare le richieste giuste e arrivare al risultato. Benvengano quindi queste iniziative promosse da Enzo, che è molto attivo in tal senso, ed io aspetto con ansia, e non solo io, la sua fatica letteraria che presto spero darà alle stampe sull'impegno dei cattolici in Sicilia nelle varie diocesi, e che sia momento di discussione per poter crescere e poter confrontarsi. Perché ti dice un'altra cosa, Margherita, importante, su cui so che voi state mettendo impegno e che però molte volte vede il cittadino arrabbiato. Io non sono tra i comuni virtuosi che raggiunge la percentuale del 75%, e non sono virtuoso volontariamente, non sono virtuoso per stare vicino al cittadino, perché io ho preferito essere virtuoso dal punto di vista economico, non facendo l'umido, perché non potevo far pagare 240 euro di conferimento, ma sono virtuoso dal punto di vista economico. Ecco, se ci mettiamo assieme e troviamo le soluzioni, perché in Sicilia non ci sono impianti che possano soddisfare il conferimento dell'umido di tutti e 340 i comuni, se troviamo queste soluzioni forse la finiremo di essere periferia e potremmo dare risposta al cittadino, che è anche lì vessato da tasse che non può più pagare e che lo porta anche per questo motivo ad emigrare e a lasciare il nostro territorio. Scusate e grazie. Grazie Sindaco per il tuo saluto. Concludiamo questo incontro ringraziando gli ospiti che sono venuti, gli onorevoli Carmelo Pullara, Margherita Larrocca Ruvolo. Ci dispiace per l'assenza, purtroppo per motivi di salute, dell'onorevole Enzo Fontana. Mi ha inviato pure un messaggio su WhatsApp in cui ancora diceva non posso perché sono inchiodato a letto per malattia. Ringraziamo questa comunità parrocchiale di Santa Teresa di Gesù Bambino, il suo parroco sensibile ai temi sociali, ai temi politici, perché crede nella coniugazione tra evangelizzazione e promozione umana. Un ringrazio a voi tutti i telespettatori che da casa avete seguito questo lungo, ampio, articolato dibattito con gli interventi di figure così prestigiose. Un ringraziamento a tutti voi qui presenti in aula, ringraziamo il sindaco di Ravanusa Carmelo D'Angelo che è venuto, tanti amici che siete qui. Cosa dobbiamo dire? Noi ce la mettiamo tutta per continuare un'esperienza, perché senza un patrimonio culturale non è possibile andare avanti. Grazie.